Senz'altro Domenica è il podcast di Radio Bella e Monella con Marco e Pippo, l'unico duo che è un trio. Buon ascolto! Benvenuti a Senz'altro Domenica! E con quella di oggi siamo giunti alla terza puntata qui a Radio Bella e Monella! Non ci avrebbe scommesso nessuno! No, io per primo. Benvenuti da Marco, Pippo e Guy, naturalmente il vostro unico duo che è un trio preferito. Preferito anche l'unico, immagino. Vabbè, dai, quanti altri unici due che è un trio ci sono? A complimenti per l'italiano. A parte l'italiano, Pippo, è vero, però ha ragione, non ce ne sono, siamo gli unici. Siamo gli unici. E se vi state ancora chiedendo perché Gaetano non è nel nome, nonostante 13 anni di militanza insieme, la risposta è semplice. In questo modo Gaetano non paga le tasse. Ma non è vera sta cosa! Questo lo diciamo perché sta indagando? Ma non lo dobbiamo dire a nessuno, non è vera! Guy, diciamo anche che sei stato importante come l'arrivo di Ibra al Milan. Pippo, 5 euro di multa. Ma non ho parlato in dialetto. Sì, vero, ma avevamo deciso anche che non avremmo parlato di calcio, l'avevamo detto all'inizio. Ho detto solo che è un po' l'Ibrahimovic nel Milan, gli ho fatto i complimenti. Allora, io ti ringrazio, ma non si parla di calcio, per cui sono 5 euro di multa. Scusa, io ero rimasto che le multe erano per l'uso eccessivo del dialetto. Questa è nuova dal calcio. 5 di dialetto. Ma poi ci sono gli europei, non parliamo di calcio, ragazzi. Ma appunto, perché ci sono gli europei, abbiamo deciso di non intasare la radio con altro calcio. Quindi 5 euro per il dialetto di poc'anzi e 5 euro per il discorso di Ibra. Ma quando abbiamo deciso sta roba? Altri 5 per il dialetto. 5 non posso dire niente. 10 quindi ho mai perso il conto. Sta come muto, basta. Non altri, via. Posso solo sapere chi vanno i soldi di queste multe? Certo che problemi ci sono. Vanno all'associazione Marco e Pippo, l'unico duo che è un trio, di cui io e Marco siamo presidente e vicepresidente, unici due soci. Ma io non posso entrare, scusa. Certo, ovvio. Pagando la quota associativa di 500 euro. No, ho come il sospetto che voi altri mi vuoi fregare altri sky. Altri 5 di multa. Associazione, so io cosa siete, l'associazione a delinqui. Delinqui cosa? Dai, oggi a Senz'altro Domenica avremo molti ospiti, Pippo. I consigli finanziari di Meris Jacopone, i racconti sportivi di Alberigo Fuffa. Bravo. L'associazione delinquati. Stasi un attimo. E ancora Elsa Pagina e la sua posta del cuore, naturalmente l'assessore Ciano Contin. Basta! Rimanete in nostra compagnia anche per scoprire se Pippo riuscirà prima o poi a dire associazione a delinquere. Nel frattempo iniziamo Senz'altro Domenica! Riprendiamo qui a Bella e Monella con Senz'altro Domenica in compagnia del primo ospite di questa domenica, che è naturalmente l'assessore Ciano Contin. Senz'altro, ciao persone! Leader di un movimento politico che si chiama Molto buio Femociaro, ragazzi, ormai ce l'avete nella testa e nel cuore. Ma assessore, lei mica è solo un politico, è anche, diciamolo, un imprenditore. Anche, bravissima, imprenditore. Ricordo la mia azienda vinicola, la Ciano Imbriagato. Stiamo giocando sul nome, no? Ciano. Sì. Ciano in italiano. L'abbiamo capita, l'hanno capita anche a casa. Per cui vado avanti. Tra l'altro abbiamo un vino meraviglioso che vi ho portato, ragazzi, come omaggio. 2 casse a testa. Siete 2 contenti? casse a testa. Wow, sì, Grazie. E se il mio vino bianco vi ho portato perché mi non mi piace, non so buono da berlo. Scusi, non le piace, lo porta a noi. Qualcuno dovrà darghe. Scusi, ma che bianco è? Allora, a volte lo bevo, mi piace, delle volte non mi piace. Lo assaggeremo, ma che vino è? È un Pinot che sì. Tra l'altro, scusate, mi viene in mente una barzelletta così. Sapevi cos'è che dice uno a 2 gemelli esperti di vino? No. Sommelier. Perché si assomiglia, perché si assomigliano, perché sono gemelli, no? Ma di lavori fai sommelier. Allora, assessore, perché la spiega la barzelletta? Mi vedo che Marco si divertì o si ride. Ti Gaetano, te me guardi questa faccia da insemenio perplesso. Ma perché insemenio perplesso? Guardi, io vorrei dare centinaia di euro di multa perché non capisco. L'hai capita, ma comunque io direi, Gaetano, assessore, invitiamo il nostro pubblico a rimanere con noi perché tra poco lei, assessore Ciano Contin, ci racconterà uno splendido progetto culturale. Un progetto culturale? È prima che sento. A posto, tra pochissimo.
Torniamo in diretta con l'assessore Ciano Contin, l'amico dei grandi della terra. Senz'altro. Posso definirla così? Bravissimo. A proposito, senti ancora la Merkel? Ah, senz'altro, è a Little Kartoffel. Little La patatina. la patatina. Ecco. piacere. Con Angelina siamo confidenti. Certo. Sì, Addirittura Angelina la chiama. Angelina, Sì, ci sì. siamo conosciuti perché che mo stesso barbiere. Come? Io, lei e Trump, se fai caso, lei e Trump hanno anche la stessa pettinatura. È un po' sì, Più o un po' C'è meno. anche Boris Johnson, quella lì. Senz'altro, è spettananca, sì, tutti spettananca. Senta, come mai questa amicizia? Guarda, io ho una stima grande per il popolo tedesco, devo dire, sono ammiraglio per come educano in particolare i loro. Lei? Sono ammiraglio. Ammirato sarebbe, mi immagino. Bravissimo. sì. Soprattutto per come educano i loro putelli. Cosa sono I putelli sarebbero bambini. Kinder in tedesco. I Kinder. Cioè, Forse bambini. li chiamano Kinder perché sono dolcissimi. No, non credo che sia quello. Comunque sono fenomenali. Ti vedi nei campeggi italiani, tu vedi subito la differenza fra tenda italiana e tenda tedesca. Sì, Sì, incredibile. è vero, la tenda tedesca Sì, è sempre un po'. perfetta. Perfetta accessoriata, raga, rastrelliere con le bici messe in ordine di grandezza per 7 bici perché hanno minimo 5 figli, 2-3 cani. Esatto, sì, E sì, è vero. tu non vedi mai i figli dei tedeschi, te vedi solo il papà e la mamma sereni che legge un libro. Sì. E i Kinder sono via perché sono autonomi i putelli Kinder. tedeschi. Quindi i bambini Sì. tedeschi, i Kinder tedeschi sono Esatto. autonomi. Io gli da svezzamento, i sarangia, capite che Come dai sarangia? 10 euro un putello tedesco, io te sopravvive una settimana e te porta anche al resto. Ma cosa Perché è una puntata di Super Ma non è Quark. vero. Dai 10 euro un putello italiano, dopo 10 minuti il torno in drio, si mangia tutto quelle macchinette, quel bar che ha fatto anche a debito. No. Sì, ascolta. Senta, allora, assessore, avranno anche qualcosa di buono i bambini italiani, immagino. Kinder italiani. Beh, allora diciamo che se due fronti li battiamo, igiene e alimentazione. No, Scusi, siamo assessore, questo- però attenzione. attenzione. Se ce lo spiega Spieghiamo. bene, Allora, in qualche modo. in campeggio vedi che i bambini italiani hanno sempre le savattine intorno, i putelli tedeschi sono sempre scalzi anche in bagno, questo capisci? è vero. Non è... No, è vero, un po'. E l'alimentazione anche, un bambino tedesco va avanti a grigliate, vrustel. Ma sono stereotipi. No, questi. un bambino italiano porconando un'insalata di riso te la mangia se insisti un Se poco. insisti un po' sì. Posso dire che da questa mi viene da dire che il bambino perfetto è un italo tedesco. Bravissima, qua volevo arrivare. Ma come fare a incalmare un italiano scusi? a incalmare, unire, Cosa accoppiare, significa? Accoppiare. insembrare Unire. Unire. un italiano e un tedesco. Allora, il nostro centro studi turistici di Moltobuio Fiumocaro, Un centro studi turistici lei. senz'altro. Sentiamo. Abbiamo elaborato un Vademecum. che regaleremo a tutti i single italiani che così possono attaccare bottone con le ragazze tedesche, così nasce il putello italo tedesco. Il no? Kinder italo Quindi tedesco. diciamo le frasi per approcciare una ragazza Bella come tedesca. cosa. Bella. Facciamo degli esempi. Primo importante. Hai caro Wuster? Come hai caro Wilson? Cosa vuoi Ne vanno ghiatte. Ma no, non lo dica così. Oppure, ero Mercedes, vai meglio altro che Fiat. Te hai Mercedes? Ma come si fa? Io non lo so. Lei vuole approcciare con questa roba O qui. ancora, a Leverkusen, intanto Atalanta. Ma è una banalità dietro l'altra. Il nostro centro studi ha valutato che sono le frasi più importanti, ma molte altre ne trovate sul nostro dizionario per attaccare bottone con una ragazza tedesca. Scusi, come si chiama questo progetto? L'Accademia della Crucca. Per favore. Qui su Belle Monella da qualche puntata stiamo convocando tutti i membri della radio, maschili e femminili. Dette così, aspetta, attenzione a quello che dici perché tra poco ce n'è uno molto importante. Per cui- Un grande membro si dice, un grande membro. Me l'aspettavo questa battuta. C'è il più grande tra i membri oggi che è venuto a trovare. Dicono. Vogliamo dire che sarà un'intervista allo staff di Radio Bella e Monella, per Sì. cui la rubrica si chiama Intervista. Sì, ma non ci bello, piace bello. il titolo, ogni volta lo devi dire. Vabbè, ciò che ci piace è accogliere con un grande applauso Marco Baxo! Ciao Marco, ciao Pippo e ciao Trio Comico. Non si è visto in radio, ma ho indicato come Trio Comico Guy. Esatto, grazie. Allora noi Marco facciamo delle domande per conoscere chi è l'ospite. Sì. Naturalmente gli ascoltatori lo conoscono, ma dobbiamo conoscerlo. Bravo, quelli di Belle Monella meno, perché non mi è sentono vero, mai. giusto, Sono più giusto. nella cugina Radio Peter Pan. Giusto. Ma noi vogliamo comunque farti conoscere questo con delle domande assolutamente stupide. Grazie. No, abbiamo intelligentissime, per noi. intelligentissime. Vai, Marco Baxo con la X dentro il cognome. Hai Sì. tutto il tempo che vuoi, anche fino alle 12, per dire almeno 3 parole italiane che contengono la X. Vai!
Allora, ho letto fucsia, e poi e perché? E mixare. Perché sugli SMS anche perché, giusto, anche perché cioè. Anche Marco Baxo con la X dentro il cognome. In una recente intervista hai dichiarato che avendo conosciuto Marco e Pippo hai compreso che Pippo è quello più simpatico. Ma quando l'ha detto? Sì. Ma quando l'ha detto sta cosa? È la mente un po' del gruppo. Ma non è vero. Cosa ti senti di dire agli altri due sfigati che ti stanno Ma cosa stai? Che siete stati fortunati a conoscere Pippo. Grazie. 100 euro. Allora, sulla pagina, io vedi che parto in maniera diversa perché sono il più intelligente. Sulla pagina Wikipedia di Radio Bella e Monella compari come direttore della radio. Confermi? Confermo. Sei triste per il fatto che non c'è una pagina Wikipedia a te dedicata? Vuoi che la facciamo noi? E già che ci siamo, che cambiamo anche il cognome, lo mettiamo normale con 2 S al posto della X? No, basso, bello, basso. Domanda seria. Una cosa che ti piace tantissimo di Radio Bella e Monella. Cos'ha questa radio che le altre non hanno? Il nome che tutti criticano, secondo me è bellissimo. È vero che è bello. È bello. 3 L nel suo 3 L. Bella e Monella. Molto Quando hai bella. finito di dirlo hai già fatto venire la fidanzata. Dove, Marco? Non si dice. Quante donne hai avuto grazie a questo lavoro? Cioè te lo ricordi quante? Perché sanno tantissime. Allora devo dire un numero perché se non dico il numero Sì, esagera. 2,5. Addirittura. Quante donne hai avuto grazie al fatto che conosci Marco e Pippo? La mezza. Che tra l'altro la parte sopra è meno interessante. Quindi. Ascolta, se non fossi un DJ cosa faresti? Domanda seria. Bello, lo speaker. Lo speaker, bello, giusto. Allora, a parte noi tre, quali sono i personaggi famosi che hai conosciuto di persona e più ti hanno colpito? Chi è che scrive questa domanda? Non lo so. Cioè, vorrebbe una risposta seria questa. Sì, dai. Uno, quello che ti è piaciuto tanto. Che porteresti a cena? Robert Smith dei Cure. Perché io non sapevo l'inglese, lui non sapeva l'italiano e ci siamo sorrisi e basta. Bello, molto bello. Ultima domanda. Se avessi in tasca 300 euro, li daresti a un ricco manager, uno chef stellato, un trio comico? Ma visto che sono 300 euro è un trio comico. 100, dai. Ma non finisce qui, a tra poco con Marco Baxo. Anche questa settimana prosegue la sfida tra gli speaker della radio per stabilire chi sia il comico più bravo. È una inversione di ruoli. Noi facciamo gli speaker, voi dovete farci ridere. E a fine stagione stabiliremo il vincitore. Abbiamo anche il nome di questa rubrica, giusto Pippo? Sì, Marco e Pippo decretino o decretino. Più decretino, secondo me, più decretino. Ricordiamo che da regolamento noi saremo i giudici, inflessibili, incorruttibili. Ma siccome siamo anche 3 paraculi, tu in quanto direttore sei già in vantaggio. Esatto. Allora, vai Marco, raccontaci la barzelletta. Sentiamo. Allora, siccome il mio primo lavoro è stato il fornaio, questa barzelletta è tutta farina del mio sacco. Attenzione! È finita? No, già questa avrebbe vinto, questa. Perché noi eravamo imbarazzati per fare la risata finta, capito? Come fermo col direttore. Aspetta, adesso vai. Allora, lo sapete perché un egiziano, è farina del mio sacco, l'egiziano è bravo a recitare? No. Perché sfinge. Allora, non perché sei il direttore, ma devo dire che finora sì o no? sei sicuramente in testa a Marco Baxo. Ma che paraculo incredibile! Che roba. Marco e Pippo, l'unico duo che è un trio qui su Radio Bella e Monella. Siamo a Senz'altro Domenica e siamo alla rubrica che si chiama Notizie fuori tempo. Perché? Bella. Perché noi andiamo a commentare delle notizie tanto tempo dopo che sono accadute, giusto? Certo, quando ormai all'epoca non si potevano commentare, invece adesso le possiamo finalmente commentare. Esattamente. Vi riporto una notizia di 121 anni fa. Fresca. Bella fresca. Il 16 giugno del 1903 l'americano Henry Ford fonda la famosa casa automobilistica che prende il suo nome. No, aspetta, ma io non ho mai sentito parlare delle macchine Henry. Ma è a Ford! Ma Pippo ha detto che ha preso il suo nome, non il cognome, ha detto il nome. Qua ragione. Cioè, scusa. Tra l'altro ho scoperto una cosa assurda sulle prime automobili. Allora, le prime case automobilistiche non ti consegnavano l'auto completa.
e ti dava solo lo chassis col motore, i sedili, le ruote, la carlinga, diciamo così, ma mancava la carrozzeria. Cioè ti proponeva anche una carrozzeria, ma non era sempre inclusa nel pacchetto. Quindi non si costruiva o si montava a piacere. Da cui il detto montare in macchina. Bravo, questo non credo sia questo il senso. Sì. Però quindi possiamo dire che quel famoso negozio svedese non ha inventato nulla di nuovo. L'Ikea dici? No, l'hai detto quel famoso. Dici bene, però è curiosa sta cosa. Cioè, noi altri oggi a carrozzeria intendiamo il posto dove portiamo a sistemare la macchina, no? In realtà sono anche i produttori di carrozzerie. Tipo, dai, qualcuna di famosa la conoscete. Beh, Pininfarina. Bravo. Bertone. Bravissimo, bravissimo. Scalabrin. Ma no, Scalabrini è vicino di casa mia, è bravissimo. Vabbè, bravissimo, no, bravissimo. Ma carrozzeria nel senso chi fa le carrozzerie. Ok. Torniamo a Ford. Allora, la prima auto si chiamava Modello T. Il Model T, certo. Model T, prima vettura della storia prodotta in grande serie, quindi oltre 15 milioni di esemplari, grazie all'invenzione della catena di montaggio che viene attribuita proprio a Ford. Sai che mi sarebbe piaciuto lavorare alla Ford? Sì. Tu, Gaetano. Sì, tu, certo. Gaetano, Certo. in fabbrica. Vabbè, ma no in fabbrica, nel reparto marketing. Guarda che se ci fossi stato io, grazie ai miei slogan, avrebbero esportato le Ford T anche in Italia, soprattutto in Veneto. Aiuto. No, sentiamo i tuoi slogan geniali. Ho paura. Ford T, l'auto giusta partì. Immaginavo. Oppure, hai presente il film E.T., quello con l'alieno, col dito, no? Sì, Il cartellone pubblicitario con E.T. in macchina, la scritta anche E.T. ha scelto T. E.T. Che tra l'altro. Peccato che sta roba sia uscita 80 anni dopo. Esatto. Vabbè. Senti questo, Ford T per uomini forti. Ford T, io ce l'ho. E T? Ancora. Con chi vuoi andare in ferie? Con T. Sì, vabbè, Marco, io metterei una canzone e T. Sì, ti prego. Anche a T, coe a T. Basta! Chissà se guida una Ford T oppure no, ma da quando è iniziato Senz'altro Domenica molte persone ci dicono di aver risolto tanti problemi di cuore. Sto parlando naturalmente della nostra Elsa Fagin. Non sono tanto d'accordo, io invece ascoltandola ho iniziato ad avere problemi di cuore. Secondo me c'erano già primi. Però è qui con noi Elsa Fagin. Buongiorno a tutti, buongiorno. Sono felicissima di essere qua. Quanto è felice Elsa? Sì, da 1 a 100. Quanto? Sì, da 1 a 100. No, ma Elsa deve dire un numero, E ve ne ho detti due. Vabbè, andiamo avanti. Lei è specialista in amore. Come ha iniziato? Guardi, una delusione dopo l'altra mi ha forgiata. Come la spada è forgiata nell'acciaio, la mia conoscenza in amore è forgiata. Come la spada che è fatta in acciaio, il fabbro martella che forgia la spada che è forgiata. Cioè, io non ho capito, ma mi fido. Se no, non lo so. Allora, vedo che ci sono 4 mail questa settimana. Elsa mi ha fatto fare un po' di casino. Devo dire la verità. Sono contrassegnate con delle lettere A, B, C, D. Ora ne scelga una da leggere così. La D di Ladispoli. No, come? Era la D di Domodossola. No, non ci sono mai stata. Scusi, è la Dispoli. No, neanche. Vabbè, ascolta. La D di Ladispoli. La leggiamo. Cara Elsa, sono Chetti Frega. Da dove? Non l'ha scritto, ha scritto solo che ti frega. Sì, ma da dove scrive? E non l'ha scritto, ha scritto solo che ti frega. Mamma mia, chiedevo, una per forza deve rispondere così. Ho capito che ha problemi, però. Ma si chiama così, poverina, che ti frega. Vabbè. Scrive così: il mio ex mi ha lasciato e si è sposato 2 settimane dopo perché la sua nuova ragazza era in 6 mesi di gravidanza. Ho il sospetto che possa avermi tradito, ma lui nega tutto. Beh, insomma, immagino anch'io. Cosa posso fare? Se lui ti ha detto che non ti ha tradito, ha il beneficio della fiducia. Non essere prevenuta solo perché è il tuo ex. Sì, ma se la sua futura sposa è in 6 mesi, cioè se tanto mi dà tanto. Se tanto mi dà tanto, 140. 140. Dobbiamo smetterla con la rabbia. Ma cosa c'entra? Il passato è passato. Io stessa conservo con affetto i bigliettini di auguri di tutti i miei ex. Li conservo gelosamente nel mio tritadocumenti. Ma come? Ma Elsa? Lascialo andare e guarda avanti. Brava Elsa, diciamolo. L'uomo giusto è qui fuori e la sta aspettando. Allora vado subito giù a vedere se riesco a fregarglielo. Arrivederci.
Nelle scorse puntate abbiamo tentato di conoscere la storia di un grande campione, Sandro Salsarosa, senza però arrivare a nessun risultato. Infatti. Per questo motivo abbiamo richiamato qui a Radio Bella e Monella il maestro Alberigo Fuffa. Grazie. Ci sono storie sportive che non si possono raccontare, ci sono emozioni che non si possono descrivere, ma soprattutto ci sono limiti che non si possono superare. Vero. Come mi ha detto poco fa un vigile urbano qui fuori. Quello non si Nell'Olimpo dello sport c'è un nome che riecheggia ancora oggi nelle stanze della memoria: Sandro Salsarosa. Finalmente. Vada, maestro. Per saperne di più su Sandro Salsarosa dobbiamo fare un balzo avanti di qualche anno. Sì. 2097. Il nostro campione è ormai morto da diverso tempo. E quindi facciamo un passo indietro. Conviene. Ok. 1961. Sandro Salsarosa ha 6 mesi. Frequenta l'università di ingegneria. Com'è possibile? È un banale errore al momento dell'iscrizione al nido, può succedere, ma questo poco importa perché Sandro Salsarosa vive quell'anno accademico con grande difficoltà. Scusi, ma va a frequentare. Non lega coi compagni, se non è autonomo negli spostamenti, troppo legato alla madre, poi dal punto di vista proprio scolastico non eccelle. Fa fatica. Dovrebbe piuttosto cambiare indirizzo, ma dovrebbe è un verbo inutile nello sport, perché Sandro Salsarosa ha un altro verbo con sé: tenacia. Ma non è un verbo. Quella tenacia che gli inglesi chiamano tenacia. Così si dice. Tipica di molti campioni. Per citarne uno su tutti, Tony Paltan. Tony Paltan. Cosa? Torniamo a Sandro Salsarosa, sennò ogni volta ci sfugge la sua storia. Stava raccontando una cosa, sentiamo almeno. Bravo, giusto, almeno sappiamo chi è Tony Paltan. Tony Paltan è il più grande triatleta che il Veneto abbia mai conosciuto. Benissimo, ora però torniamo effettivamente. Ma non prima di avervi detto che non è un caso che il triatleta sia lo sportivo la cui tenacia è messa a dura prova da una triplice sfida di resistenza: corsa, nuoto, ciclismo, più di 50 km senza interruzioni. Certo. Come dicono gli inglesi, triathlon. Come direbbe Winston Churchill, boia che fatica. È che aveva origini veneti. 5 euro di multa anche a Winston Churchill. Sì. In tanti però ricordano il grande talento in bicicletta, la potente corsa di Tony Paltan, ma pochi conoscono quello che accadde alla sua prima gara di triathlon, quando Tony Paltan si tuffò in acqua per la prima frazione, ricordandosi solo in quel momento di non aver mai preso lezioni di nuoto. Ma chi l'avrebbe mai detto che sarebbero state necessarie? Ma triathlon? Tony Paltan affondò e non riemerse mai più, inspiegabilmente. Le sue ultime parole furono glu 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 glu. E il giorno dopo il New York Times titolò: per il triathlon Tony Paltan è negato. In tutti i sensi. Benissimo, maestro, ma Sandro Salsarosa? No, ve la racconterò la settimana prossima, perché ho messo la macchina in tripla fila e ho promesso al vigile di spostarla. Per quello. Ma prima corre, poi la mette in tripla fila. E allora salutiamo anche questa settimana il maestro Alberigo Fuffa. La domenica è un giorno in cui è anche bello giocare insieme, no ragazzi? Cosa dite? Certo, ma E non allora... con te, Pippo, non no, con te. Sei dai, prevenuto. i quiz di Pippo io non li sopporto. Non è Ma solo non un quiz. sono i quiz di Pippo, sono dei giochi che si possono fare anche a casa. Bravo. E fateli a casa, perché li dovete fare qui con Ho me. capito, ma Gaetano, ma servono i concorrenti per il gioco. Gaetano è nervoso perché, essendo ignorantello, Ma non è lui ignorantello, tu le fai tutte pur di non farmi vincere, questo è il problema. Non È vero, non è vero. Ma giocate anche voi da casa alla rubrica Mattino Tessè, che è Mattino Tessè perché è mattino, è domenica mattina. Ascolta, non sa spiegarle, vai. Qual è l'anno di riferimento questa volta? Quiz ispirato all'anno 1973, perché nessuno di voi due era ancora nato, quindi nessuno è vero, io ero lì. Gaetano però era stato concepito probabilmente. Esatto. Mi auguro di sì. Chi era il presidente del Consiglio nel 1973? Avete tre opzioni. Il Veneto Mariano Rumor, di cui abbiamo un audio. Il romano Giulio Andreotti o il campano Attilio Lombardo? Attilio Lombardo, quello che giocava. Cosa c'entra? Ma non era quello che giocava. Allora io dico, scusa, 73, io dico Mariano Rumor. Sì. Rumor anche. Bravi. Perché Andreotti. No, Andreotti sì, c'era già, però secondo me non era. Sono d'accordo. Bravi ragazzi, siete molto ho fatto il ragionamento, sono d'accordo solo che te. Sono d'accordo con me stesso. Perché vince il premio Oscar come miglior film nel 1973 Il Padrino di Francis Ford Coppola. Rocky. A proposito di Ford, non vi ho detto l'ultimo a proposito un altro slogan per la Ford T, volete sentirlo? Basta.
oppure Attilio Lombardo? Ma cosa c'entra Attilio Lombardo? Ma Rocky o no, il padrino, sicuro. Attilio Lombardo. Il padrino. Bravi, il padrino. 2-2. Che ha vinto anche il premio come miglior attore protagonista, che era Attilio Lombardo. Bravissimo. Marlon Brando. A proposito di Attilio Lombardo adesso, chi vinse la classifica dei capocannonieri di Serie A nel 1973? Beh, non Attilio Lombardo, credo. Oddio, potrebbe... Giorgio Chinaglia con 24 gol alla Lazio, Roberto Boninsegna all'Inter 23 gol, o Attilio Lombardo che aveva 6 anni? Ma cosa... Scusa, ma tu nella domanda hai già dato la risposta. Evidentemente è Giorgio Chinaglia. Giorgione Chinaglia. Si è accorti che avevo detto quanti gol chi ha fatto? Sì che mi sono accorto. Speravo che Guy non si fosse accorto. Ah, mamma mia. E chiudo allora con una bellissima citazione sul mondo del calcio. Dovete indovinare chi l'ha fatta. I rigori li sbaglia solo chi ha il coraggio di tirarli. Chi è? Beh, Roberto Baggio. No, Attilio Lombardo. E come vi abbiamo annunciato, è in collegamento telefonico il grande esperto di economia, il nostro consulente finanziario Meris Jacopone. Ciao ragazzi, buona domenica. Come dico sempre, per moltiplicare il tuo conto corrente fai gestire a me e ti non sta a fare niente. Ottimo slogan, Meris. Molti ci chiedono anche come si diventa così competenti in economia. Bisogna studiare, Pippo. Ecco, appunto, tu hai studiato, mi auguro. Ma certo, Gaetano, che ho studiato. Dopo aver finito le medie ricordo che ci mettemmo intorno a un tavolo coi miei genitori e coi professori. C'erano varie opzioni sul tavolo. Potevo andare a Berkeley, a Yale, a Princeton, Harvard, Cambridge. Abbiamo valutato anche il MIT di Boston. Ma fate tutte le dovute riflessioni anche coi professori. Mi sono iscritto all'ENAIP. Ma come all'ENAIP? De mio saria operatore termoidraulico. Perfetto. Allora, Meris Jacopone, la domanda di oggi è: ma per gestire i nostri soldi è meglio osare o è meglio essere prudenti? Ma se è operatore termoidraulico, domanda che come si aggiusta una caldaia, non come si gestiscono i soldi. La risposta è sempre una: azzardare. Te lo spiego con un esempio. Nel 2007 ho fatto il corso per gelataio a Longarone. Sperimentare era la parola d'ordine. Osare era la parola d'ordine. Ma sperimentare o osare? E io ho provato. Provare era la parola d'ordine. Azzardare era la parola d'ordine. Quante parole d'ordine c'erano? Ho osato perché non bisogna avere paura di osare quando ti butti in una nuova avventura. Non avere paura di osare quando ti butti in una nuova avventura era la parola d'ordine. Ma basta! Quante parole d'ordine che sei? E così ho fatto il gelato al gusto sarde in saor, creme e oreo. Che strana abbinata. Com'era? Una merda. No! Ecco. No, grazie a Meris Jacopone per i preziosi consigli di oggi. Ma quali preziosi consigli? E ricordate, articolo quinto, chi che gaiskeiga ha sempre vinto. A Senz'altro Domenica torna la rubrica che vi aiuta a intavolare discorsi con i vostri ospiti. Esatto, la rubrica si chiama Spunti a lunga conversazione. Sono curiosità così che potrete rivendere come vostre e sembrare intelligenti. Perché ricordiamolo, non serve essere intelligenti, basta far finta. Bravo. Questa settimana parleremo invece del mondo vegetale. Sì. Iniziamo con la prima curiosità. Sì. Una mela, una patata e una cipolla, sembra l'inizio di una barzelletta, in realtà no? Hanno lo stesso sapore se le mangi col naso tappato. Ma che notizia è? Sì, però ha un senso. Forse certo. Perché se non le annusi non capisci bene la differenza. Bravo Pippo, bravo, perché la maggior parte dei sapori li percepiamo attraverso l'odorato. Col naso tappato non si avverte più il gusto dei cibi. Giusto. Quindi se andate a mangiare da qualcuno che non è bravo a cucinare, portatevi una molletta per il naso. Oppure sta a casa tua. Meglio. Oppure invitalo da te. Bravo. Seconda curiosità. Una pianta di bambù può crescere fino a 10 centimetri al giorno. Wow. Tu guys sei un bambù che non ce la fa. Ma per piacere. Ma smettetela. Non è elegante dire che sono basso. Possiamo dire. Non è elegante dire che sei basso. Tu Gaetano sei il subwoofer del telefono. Ma senti, piuttosto sentite questa. Visto che siamo sempre venali. Sì.
Sappiate che le piante portano a benefici non solo fisici ma anche economici. No, spiegati meglio. Aspetta. Secondo alcuni studi, la presenza di alberi nel luogo in cui vivi ha una serie di benefici. Migliora la pressione sanguigna, diminuisce l'aggressività, infonde calma e serenità, aumenta l'energia, la potenza della memoria ed è in grado di migliorare le difese immunitarie. Ma l'essere venali Aspetta, ma siccome abbiamo detto che essere venali, esatto, la presenza di alberi nei dintorni di una casa fa aumentare il valore percepito dell'immobile del 10-20%. 20%? Sì, inoltre la presenza di alberi è correlata a un minore tasso di abbandono dei rifiuti e di atti vandalici. E allora basta cementificare e piantiamo alberi. O come si dice in questi casi, piantiamoli. Ultimissima curiosità, circa 150 persone all'anno vengono uccise da noci di cocco. Sì, è verissima. La morte per caduta di noci di cocco è una morte accidentale che avviene quando delle noci di cocco, naturalmente staccandosi dai loro alberi, colpiscono degli individui causando lesioni fatali alla schiena, alle spalle e alla testa. 150 morti all'anno per le noci di cocco. Sì. Ale, cocco brutto. Ma fortuna che gli alberi faceva bene. Dopo lo straordinario successo di Chi l'ha fatta, il quiz nel quale dovevate indovinare gli autori di alcune battute, oggi arriva un nuovissimo quiz. A me piaceva Chi l'ha fatta. Ma tu avevi finito le battute, Gae? No, è che facevano più ridere delle nostre, quindi fatto bene. Però è bello. E quindi oggi, cari miei ignorantelli, vi sfiderete su film e citazioni da film. Film. Sì. No, io non sono tanto afferrato. Ma no, io leggerò una frase celebre di un film e voi dovrete indovinare a quale film appartiene, dove viene detta, cioè facile. Diciamo anche per il pubblico che non ci siamo messi d'accordo, noi non conosciamo le domande e le risposte. Quindi giochiamo tutti insieme. Esatto, molto semplice. Vai. La prima, faccio delle frasi, questo è l'esempio. Sì. Al mio segnale scatenate l'inferno, questo è facile. Il padrino. Questo è il padrino, cosa? Gladiatore, era facile questa. Vabbè, questo non è un punto per Marco perché era la prima. Ci tengo a precisare che le frasi che ho scelto appartengono dai film che ieri mi sono messo a rivedere sulle principali piattaforme online, Netflix, Prime, tutto il resto. Insomma, è stata veramente una serata piacevolissima. Iniziamo perché adesso ho l'ansia da prestazione. Vai. Mi avevi già convinto al ciao. Via col vento, Jerry Maguire, i soliti colpetti. Come i soliti colpetti? Soliti colpetti. I soliti? Colpetti. Scusa, che piattaforma hai visto ieri sera per trovare i soliti? Aspetta, adesso non mi ricordo. Non era con la prima, Prime. No, non era Prime, People. Pornhub. Comunque mi avevi già convinto al ciao è Jerry Maguire. Jerry Maguire. Bravo. Questa, solo un atto di vero amore può sciogliere un cuore di ghiaccio. Frozen, La Bella e la Bestia, mettilo qui qua. Ma che cosa mettilo qui? Per fare 3 opzioni. Comunque, Frozen, risposta io esatta. sono espertissimo di Frozen, l'ho visto 172 volte. Mamma mia. Poi è nata mia figlia, non l'ho più guardato. Ma come ti devo guardare prima? Pensavo. Questa altra frase, sei solo chiacchiere distintivo. Scarface, gli intoccabili, 007 i servizietti segreti. 007 i servizietti segreti, secondo me. Quasi. No, gli intoccabili. Attenzione, siete ancora pari. Scusa. Attenzione a questa. Ehi tu porco, levali le mani di dosso. Forrest Gump, Ritorno al futuro, non toccarmi, non lo sento. Sai che la so questa è il Ritorno al futuro. Non toccarmi, non lo sento. Anche lì, ma quindi punteggio pari. Perché l'avevo visto. Esatto. Sentite questa, sono le scelte che facciamo che dimostrano quel che siamo veramente, molto più delle nostre capacità. Harry Potter è la Camera dei Segreti, Harry Potter è la pietra filosofale, Harry Potter è il serpentone bello grosso. No. Qual era? Harry Potter è la pietra filosofale. Non ho mai visto Harry Potter. E quindi è la Camera dei Segreti. Risposta esatta, Pippo in vantaggio. L'ultimissima, la più Harry difficile. Potter, mega fregato. La più difficile. Alibaba e 40 guardoni, Apocalypse Now, Jurassic Park. Io direi Alibaba e i 40. Secondo me Jurassic Park. Bravissimo. Dinosauro che ride. Allora vince Pippo. No.
Anche oggi è finita. 60 domenica è finito anche oggi. Ragazzi, non piangete, ritorniamo domenica prossima. Ma sì! Noi vi diamo appuntamento alla prossima puntata. Vi auguriamo di passare un bellissimo proseguo di giornata e una splendida settimana. Bravo. Ma prima, visto che abbiamo parlato di cinema, di frasi famose, vi vogliamo lasciare con una frase tratta dal film L'attimo fuggente. Bello. Non leggiamo e scriviamo poesie perché è carino. Noi leggiamo e scriviamo poesie perché siamo membri della razza umana e la razza umana è piena di passione. Bellissima. No. Penotti. 5 euro per Pippo! Non si parla in dialetto neanche alla fine. Vabbè, siete proprio un'associazione ad vabbè. Ciao persone! Ciao.